ma levati proprio, levati mamma mia qua andiamo, factory? si vai arrivo un team, arrivo un team posso usciare, ho armi poterose arrivo, ho armi poterose c'è uno di vita cazzo, c'è uno di vita dammi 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 che cazzo è da me? chi sei? munizioni dall'altra parte dai, dai pushiamo a taglia dai, taglia i munizioni dai dai che cazzo era? quello col proppa, ma che ha fatto? sto incazzando ragazzi, mi sto per impazzire chi è Marcello che ha fatto 0 kill e 0 danni? chi cazzo è Marcello? io sono il motro posso prendere questo? ma diventa 107 c'è per il me una sottiletta la foto dai dai, prendi i camion, prendiamo i camion ho un team ma dai, è vero, ma che cazzo no, sei incazzato il camion ho un team, ho un team, mi seguo ma dai, ma dai ragazzi, ma che cazzo di gioca oggi dovevo giocare GTA, oggi dovevo giocare GTA, ho detto oggi ci gioca GTA no, non faccio la partita a COD comunque non ci ho giocato ieri sì, sì, dai, gioco a COD Dario, gioco a COD ecco, diciamo diciamo, non gioco a COD, sarà divertente diciamo, troverai una squadra che ti farà vincere le partite ecco Marcello è da baby Marco 2 Marcello è da baby, mi sono toccati a me il camion fa su lì, beh, ecco, che devo fare? il camion fa su lì come ti permetti, se ti sentissi Jack Marcozio se le più difficili di quando ho vinto con Juice, il bambino là quello là che non aveva mai vinto quello che, no, qual'era? quello che parlava sempre sì, ho vinto con quello con lui sono riuscito a vincere porco mi sono fatto pure le foto pagate dentro di oggi sono venuto pure bene sono fuori di testa ma diverso dal toro vi ho arrestato guardate qua guardate questi guardate questi guardate questi i soul man guardate, guardate gli uomini su gli uomini su guarda, guarda assardo vaffacucolo dai meno mano me ne manca uno raga sono totalmente storditi sono storditissimi manca uno allora sei arrestato con l'altro oh dietro dietro ma va fanculo fanculo perché quando sparano gli altri perché meno male che erano delle pippe clamorose ragazzi meno male, guarda sei riuscito pure a morire da uno da dietro lo stavo arrestando sempre da dietro sempre da dietro è tutto il tempo che ti sento da dietro ma davanti mai un elicottero cazzo che bello mi spacco porco due porco due che tegola che tegola porco due porco due minchia ma ragazzi che tegola io ho tirato porco due oh vi dovete svegliare state a dormire vi state a far manzare le pippe porco due erano dei granchi quelli cazzolini andiamo andiamo ma levati proprio levati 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 da quella pippa siete morti da quella pippa si come cazzolini quest'altro ragazzi ma come fai ad essere serio guarda il cambio dove no il tuo cambio fa schifo oh ma come ti permetti guarda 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 ma come ti permetti vedi allora c'ho ragione scusami alla mia c'ho ragione l'ho abbandonato abbandonate quella nave ma è un cambio andare ahhhh raga ho arrestato quattro volte fatemi arrestare la quinta mi raccomando eh ma tutto e due però eh da dietro da dietro tanto muori fai da dietro da dietro è dalle nove che sto senti da dietro ma è vero ma è vero ma tu quello che ride ma tu che ridi così sei morto 70 volte ride come me è troppo bello quando ridi così sì ma guarda ma ancora che ridete se non vinciamo siete bloccati eh se rimorite ragazzi se rimorite mi incazzo eh mi incazzo eh non mi fate come Jack Jack e Jack e quell'altro là con chi cazzo stavo il b bro Jack e coso orco due e trec Jack e trec Jack e trec ragazzi dai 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 morti urci qua tutte e tre se vinciamo dono dieci sub eh se perdiamo vi banno no no non pene è stato bannato l'altro giorno dai tu uno vero porco due si ti banno io ti banno eh mori da dietro mori da dietro mori da dietro hai cacchiato? eh non va bene perchè lo devi bloccare qua 5 4 3 2 1 ma buia tu hai no evasione no potete andare a morire andate a morire stai usciti ho noccato con uno ho noccato con uno ti tornate con uno con la parosa fight uno con altri usciamo mamma guarda quanta gente è tornata 16 metri oh mio dio sono 5 bingo 5 uno è volato 5 metri sono l'ho fatto? ma sto nato sto nato mi sono nato sto nato salite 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 terra eh non siamo morti sì non siamo morti credo perchè stavano davanti se avessi pushato di schiena se avessi morti esatto esatto andiamo taglia qua taglia qua taglia qua andiamo clippate per favore clippate clippate prima che mangio una matita e la tempero col culo allora tornate indietro un attimo venite qua venite qua con me allora perdonatemi questo linguaggio poco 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 profigo alla nobiltà venite c'è uno c'è uno che c'è non lo vorrei che facevate ma non lo facevate ma non lo facevate ma perché senti quanto rire sto schioppando allora o assaltiamo loro abbiamo lo a V lo tiro lo tiro e vediamo che cosa fare chiedo di noi fega c'è un'altra a destra e da baby la baby a destra e da baby alla macchia non lo fa la macchia la macchia la macchia la macchia la macchia è l'ultimo quello raga restano da me restano da me restano da me non hai scudi rendite dai la già dote da dire molto di giuseppe ho capito ho capito come giuseppe intendere leggendo eccolo hai visto non cadete in tentazione Raga, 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 guarda me, guarda me Mamma mia, mamma mia, avvelenati, avvelenati, ragazzi Li vedo che stanno correndo, figlia Mamma mia Oh, ma tiriamo da te No, dobbiamo usciarli, cazzo, dobbiamo usciarli Non ho caduto uno, eh Uno è morto Ottimo Uno fatto, mi sento Jack Quanto? È traccato, è traccato, è traccato Fatto un altro Sto dentro Tutti morti, tutti morti, tutti morti Ma come ho fatto? Allora, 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 allora Allora, mi sento Jack, eh Allora, abbiamo la posizione migliore della vita Allora, però non erano loro quell'altro che ho ucciso Vuol dire che c'è un altro team dietro di noi Sulle montagne va bene E noi Non lo saprò aspettare Vedo, vedo C'è un po' Vente, vente Vieni a un altro Bravo Arrivo, arrivo, arrivo Arrivo, arrivo Un altro Mi sponano Cazzo, tu lo dai Dai, no, no, no Dai Non mi morire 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 Io pericolino posso fare Non posso fare Sono finito una merda Sono finito una merda Mi sembra C'era una L'ha ucciso come viene Oh, c'è chi No C'è chi dritto in me 339 89 Con la montagna Pin blue Pin blue Aspetta, aspetta un attimo Vado a restare Vado a restare Oh, l'hai vista No, l'hai prima Sta qua, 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 qua Ah, fulti, in fulti, in fulti Però vai in caso Vai in caso Vado a merda L'hai anche dietro Aspetta, aspetta Vado a restare Vado a restare Sì, anche dietro Oddio Bravo No, no, no Dimmi cosa vuoi No, no, non poi vieni qua Divieni là sopra Sopra là Dove stanno Vado a lancio, vado a lancio Li prendo da sopra Sì No, no, no Sì, sì, prendi da sopra Eh, ma sono dietro Sì, ma sono anche qua No C'è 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 Da sopra, da sopra, sono tutti i camperati qua sopra Dietro Oh ma nessuno rispara quello Ma nessuno rispara No, non so parole, erano tutti la che mi guardavano lì, ballante Sono esagerato però, scusate, non dovevo, dunque fa sempre un rumore La scimmia, la scimmia, lo duvano le va a 20 kill Ma ci si sa chi, ma ci si sa chi, ma viè qua, viè qua Ti faccio vedere, vai strike, ti sei salvato e c'hai il duvano di rossi Viè qua, viè qua Nessuno risparava perché ero io, c'erano loro contro di me Io nessuno rispara, nessuno rispara, ero rimasto da solo No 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 No